Bene, eccoci insieme ancora una volta. Con noi c'è Gian Andrea Obergelsbacher. Buongiorno a tutti. Autore, o meglio, coautore insieme al Leading Network di questo libro fresco di stampa, Come gestire il passaggio generazionale, edito da Wolters Kluwer. Allora, il passaggio generazionale è uno dei temi al centro della cultura d'impresa italiana e in particolare, devo dire, del nord-est. Allora, la prima domanda è sul termine passaggio generazionale. Il passaggio generazionale si intende quello dall'imprenditore titolare d'azienda al figlio o anche, cioè da un'età ad un'altra, in questo senso? Non necessariamente familiare. Sì. Tendenzialmente il passaggio generazionale rappresenta il momento in cui l'azienda viene trasferita dal padre al figlio o ai figli. È un problema enorme in questo momento in Italia perché i fondatori nel boom degli anni 60 e 70 oggi hanno 70-80 anni e quindi o lo stanno facendo o devono pensarci in modo da gestirlo al meglio per la continuità dell'azienda. E il titolare d'azienda è obbligato a passare il testimone al figlio, perché non è mica detto che il figlio ne abbia voglia o che sia all'altezza del padre. Devo dire, ci sono sicuramente dei casi di successo, ma credo ce ne siano molti di più di insuccesso. Sì, diciamo le statistiche sono impietose da questo punto di vista. Fatte 100 il numero di aziende, solo il 30% sopravvive alla seconda generazione e solo il 20% sopravvive alla terza. Quindi nel passaggio da nonno a nipote 7 aziende su 3 chiudono. Quindi è molto importante ragionare sulla capacità dei figli, laddove ci siano, perché ci sono anche casi in cui non ci sono figli o dove gli eredi sono 2 preti, per esempio, come una che esiste, che c'è scritta nel libro, un'azienda di Vicenza, hanno ereditato, loro avevano altre incombenze, quindi hanno preso dei manager per gestire l'azienda e per comunque mantenere in piedi l'azienda, dare continuità e poter quindi poi nei consigli di amministrazione ricevere le informazioni su come l'azienda sta andando. Ecco, nel libro si analizza solamente il momento del passaggio o in qualche maniera si danno anche dei consigli su come educare il figlio? Perché non è mica facile, perché se uno gli comincia a parlare di impresa da piccolo, arriva grande che ne ha, certo, voglio dire, la stufa. D'altronde è anche vero che in ogni caso il figlio di un imprenditore cresce in un ambiente voglio dire, privilegiato, per quanto il padre possa fare, ma insomma è sempre il figlio del padrone. Certo, esattamente. Ma diciamo che il percorso ideale dura molti anni e quindi il padre doveva ragionare insieme ai figli anche sull'educazione scolastica, per esempio, a seconda del tipo d'azienda, il fatto di avere, per esempio, uno dei figli dove ce ne siano di più esperto in amministrazione, finanza e controllo è sicuramente sempre una cosa molto importante, così come laddove ci siano dei figli che sono particolarmente interessati alla parte magari meccanica, costruttiva, produttiva dell'azienda, si vede subito se il ragazzino da giovane passeggiando la domenica col nonno o col papà in azienda sono interessati alla cosa o meno. E quindi seguire un po' le tendenze naturali dei figli, ma cercare di, laddove ci sono più figli, creare degli studi, un percorso di studi diversificato. Per esempio avere 4 ragazzi che studiano economia e commercio tendenzialmente non è la cosa migliore, no? Perché dovrebbero in 4 gestire la stessa posizione, ci sarebbero appunto sovrapposizioni, litigi eccetera. Quindi laddove è possibile per tempo, sfruttando quelle che sono comunque i desideri naturali del figlio e dei vari figli, cercare di dare un percorso che li prepari già ai diversi ruoli che devono essere ricoperti in azienda può essere d'aiuto. Io ho conosciuto, immagino che lei sicuramente molto più di me, che le casistiche più diverse. Ci sono imprenditori che stravedono per i figli a prescindere dalle capacità loro. In altri casi sono i figli, ho conosciuto figli che sono scappati di casa, sono andati volontariamente via di casa facendo altre attività perché non ne volevano sapere nulla dell'attività di famiglia. E ci sono casi come, mi viene in mente il titolare della S Lunga che divenne famoso perché in qualche maniera diseredò addirittura il figlio. E per arrivare a dire l'azienda non è solamente proprietà insomma, del fondatore e dell'imprenditore, sicuramente sua, ma è anche una proprietà del territorio e anche dei lavoratori. Certo. Può esserci a un certo punto il genitore che invece di affidarla al figlio l'affida ai lavoratori, cioè
un momento diverso di transizione che garantisca il futuro dell'azienda. Forse in questo anche il temporary manager può giocare un ruolo. Certo, no, grazie alla domanda, è molto intelligente. In effetti è un problema che alcuni genitori non si pongono, cioè è mio figlio e quindi automaticamente erediterà l'azienda. La cosa più importante da capire è con ragionamenti etici anche su tutti gli stakeholders che hanno impatto e hanno un'importanza nell'azienda. Per esempio tutti i dipendenti, pensiamo a un'azienda di 40-50 anni con 100-200 dipendenti, se dovesse andare in mano a un figlio assolutamente incapace e andare in rovina avrebbe un impatto molto forte su molte famiglie, ma così anche i clienti, i fornitori, eccetera. Quindi diciamo gli stakeholders non sono solo i familiari, ma da un punto di vista etico più allargato la società all'interno della quale l'azienda opera. Quindi è molto importante la valutazione del figlio. Una delle prime cose che noi facciamo quando entriamo nelle aziende per gestire al meglio il passaggio generazionale è valutare le capacità dei vari figli in seno a un possibile passaggio generazionale futuro. Questo è assolutamente fondamentale perché laddove non ci siano assolutamente le capacità o le inclinazioni, anche il figlio, non so, abbiamo avuto un esempio di una ragazza che era una ballerina, avrebbe dovuto ereditare un'azienda metalmeccanica e non ne voleva assolutamente sapere, voleva andare a vivere negli Stati Uniti. Anche perché la sua ambizione era alta. Esatto, assolutamente non aveva nessuna passione per il prodotto, eccetera. Quindi in quel caso l'imprenditore ha capito che non c'era futuro e quindi ha ceduto la gestione, la governance dell'azienda a dei manager, tra l'altro con un fondo anche che è entrato in quel caso, dove quindi il patrimonio, la ricchezza è rimasta in seno alla famiglia, ovviamente, che era la maggioranza, e quindi l'azienda continuava a produrre reddito per tutta la famiglia, compresa la ballerina che poi è andata negli Stati Uniti e quindi poteva avere comunque i suoi emolumenti facendo quello che le piaceva di più. Quindi è importante seguire le inclinazioni naturali dei figli e anche la loro capacità a gestire un'azienda che finché il padre è in azienda normalmente non cede il timone, quindi questa cosa non succede. Anche questo è un passaggio molto critico che va gestito molto bene, con una graduale presa di responsabilità da parte del figlio che è capace, che può essere per esempio dai temporary manager seguito, formato, cresciuto. Temporary manager è un po' la figura ideale perché è il ponte ideale fra le due generazioni, che spesso non si parlano, soprattutto quando c'è un certo divario di età fra il padre e i figli, e quindi ci interponiamo dando più responsabilità al figlio, facendolo lavorare un po' in tutti i settori dell'azienda in modo che la conosca come l'ha conosciuta il fondatore, che l'ha cresciuta piano piano, e quindi diamo spazio cercando di frenare certi comportamenti certe volte dei padri che magari rimproverano esageratamente i figli davanti ai dipendenti, fornitori, clienti, eccetera, eccetera. Quindi si crea un equilibrio che aiuta questo passaggio con tutta una serie di tecniche molto professionali, molto specifiche e anche psicologiche, devo dire, perché mentre il temporary manager normalmente è un tecnico nel passaggio. Temporary manager, diamo per scontato che uno sappia cos'è, comunque è un manager a tempo, come ecco, dice. magari in due parole un libero veloce. professionista che arriva all'interno dell'azienda con una figura manageriale importante. Esatto, diciamo soprattutto nelle PMI italiane che sono il 98%. Piccole e medie imprese. Piccole e medie imprese. Il temporary manager è un'iniezione di managerialità all'interno dell'azienda per il tempo necessario a risolvere dei problemi, a migliorare delle situazioni o a gestire un passaggio generazionale. Può essere anche part-time, 2 o 3 giorni alla settimana, per aiutare l'imprenditore affiancandolo a fare delle cose sulle quali ritiene di richiedere professionalità maggiori che hanno più esperienza, come magari andare all'estero, spingere in nuovi mercati, eccetera. Ecco, in questo caso il temporary manager è un po' la figura ideale, come dicevamo prima, perché aiuta questo processo evitando tutti gli scontri possibili che spesso capitano in aziende che non fanno bene all'azienda. Quindi ecco, questo è un po' la specificità, ecco, l'aspetto irrazionale e psicologico che avevamo accennato prima è un aspetto molto importante perché mentre tutta una serie di altre cose possono essere gestite tecnicamente, gli aspetti irrazionali sono quelli che hanno a che fare con l'affetto in famiglia, la mamma che spesso magari è stata in azienda in passato la gestisce ancora da remoto, quindi
vanno considerate tutte le peculiarità, tutti gli aspetti psicologici, i torti subiti in passato, ci sono tutta una serie di cose che emergono, non sempre in maniera esplicita, e che il temporary manager deve cercare di tirar fuori, rasserenando il clima e creando i presupposti, le basi perché il passaggio generazionale si possa fare in maniera corretta, ove è possibile. Ecco, mi accorgo che finora affrontiamo il problema sempre dalla parte del padre che lascia l'attività al figlio, ma dalla parte del figlio, perché magari uno potrebbe anche avere le caratteristiche tecniche, ma magari non sopporta il senso della responsabilità, potrebbe anche capitare questo, perché Certo. non si nasce imprenditori. Insomma. Assolutamente no. O meglio, intendo dire, non si nasce imprenditori, forse si nasce imprenditori, ma o hai determinate caratteristiche o non te le inventi, ecco. Sì, diciamo per esempio... Non si studia da imprenditore. Sì, un ragazzo molto bravo tecnicamente sul prodotto, eccetera, ma che non ha una leadership, ha bisogno di un aiuto vicino. Anche in questo caso il temporary manager può aiutarlo a gestire l'azienda dal punto di vista della governance, mentre lui continua a sviluppare i prodotti, fa crescere l'azienda dal punto di vista magari produttivo, ufficio tecnico, ideazione, design, eccetera, eccetera. Nel tempo tutto questo lo fa crescere, lo fa diventare più sicuro, e quindi nel tempo può non esserci più bisogno del temporary manager perché il figlio intanto è cresciuto, ha acquisito consapevolezza, forza e anche la leadership necessaria a gestire un'azienda magari complessa, con produzione all'estero, eccetera, eccetera. Per concludere mi pare di capire, anche se chiedo ovviamente se all'oste il suo vino è buono, ma ci vuole una figura terza, secondo voi, in questo passaggio generazionale? Assolutamente sì, nel caso soprattutto di passaggi generazionali conflittuali. È chiaro che questa figura aiuta a smussare tutti gli angoli e tutte le posizioni in campo, soprattutto quando ci sono più figli e quando più figli sono interessati ad averlo scelto del comando. Siccome lo scelto del comando dovrà averlo solo uno, queste cose vanno gestite. Diciamo nel libro ci sono tutta una serie di cose molto interessanti, tra cui anche aspetti tecnici, quindi tutta la parte fiscale, normativa, legale, come i patti di famiglia per esempio, come la gestione anche del passaggio generazionale, anche in caso di morte prematura, quindi tutte queste cose vanno gestite molto bene in modo che l'azienda non ne risenta. In questo sono stato aiutato dallo studio Follin di Padova e dai dottori anche Valveri e Battiston, che mi hanno aiutato sia sugli aspetti legali che sugli aspetti fiscali, contributivi, eccetera. Oltre a questo, Leading, 14 associati della nostra associazione, che è la più grande associazione in Italia del temporary management, con sede a Verona, con molti associati di Padova, di Vicenza, del Triveneto, dove questa associazione è nata, che hanno contribuito con case history interessanti, quindi sono 15 casi di passaggi generazionali più o meno difficili, più o meno particolari, quindi insomma, il lettore troverà sicuramente casi interessanti in cui ci si potrà riconoscere. Chiudiamo in velocità, grazie a Gian Andrea Obergelsbacher, Grazie a lei. autore insieme al Leading Network di questo libro, Come gestire il passaggio generazionale, Wolters Kluwer e la casa editrice. Ci si vede. Grazie, arrivederci.